Ciao ragazze mie e ragazzi miei e bentornati sul mio canale. Allora, oggi andiamo a rispondere a una domanda. Ti sta dicendo la verità? La persona che è in mente, la persona che è nel cuore, la persona con la quale sei in relazione. Andiamo a vedere, facciamo una struttura per comprendere la verità di una relazione e diciamo non tergiversare, non perdere tempo su investire su qualcosa che non ti nutre a livello emotivo. Laddove ti nutre te lo dico, laddove non ti nutre te lo dico. Quindi, premettendo il fatto che quando praticate l'estasi sciamanica tutto si confà ai veri desideri dell'anima, anche ciò che ti crea dolore è necessario integrarlo al fine di autopotenziarsi, quindi al di là della persona o meno, no? Quindi andiamo a vedere il fatto e poi estrapoliamo il risultato. Allora, abbiamo due varianti, coccarda verde, coccardina rosa, fucsia. Potete sceglierle anche entrambe. E partiamo dalla prima. Allora, posizionerò inizialmente 4 carte. Riconosciamo la verità di questa relazione. Pensa alla persona, per favore. Io chiedo al mio amante mistico di realizzare questa creazione per te, affinché tu abbia consapevolezza, bellezza, amore e verità. Sabbe satta sukhi kontu. Allora, andiamo a vedere l'intenzione, cosa ha nella testa. Le parole, cosa ti dice per tenerti là, insomma, cosa ti dice? Ciò che è veramente disposto a dare. E poi l'evoluzione. Allora, le scopriamo tutte e cosa ha nella testa? L'intenzione. L'imperatrice a cipicchia. Cosa ti dice? Il carro. Ciò che è veramente disposto a dare, sì, c'è questa persona, il paggio di denari, l'evoluzione, il papa, questo ti sposa. Cioè, pensavo chissà che cosa adesso dobbiamo elaborare qua, niente. Questo è matrimonio, o matrimonio, unione molto seria, c'è. Allora, nella testa l'imperatrice è perché vuole sviluppo con te. L'imperatrice è colei, anche se sei uomo, perché l'imperatrice è l'archetipo dello sviluppo, della maturazione, della gestazione, no? Ma soprattutto lui o questa persona o lei ti ha nella testa perché tu ti sei data o ti sei dato valore. Quando compare l'imperatrice è lo sviluppo di una relazione perché tu ti sei data e ti stai dando valore. È chiaro? Poi, cosa ti dice? Vengo, il carro, avanzo, ho la determinazione, le parole sue che ti dice hanno alla base questa determinazione. Il carro è la volontà di azione, la determinazione di guidare i propri istinti verso questa determinazione. Cosa veramente disposto a dare? L'apprendista, qua il paggio di denari, è pronto, si pone umilmente davanti a te. L'incontro, incontri, la voglia di condividere con te nella quotidianità, di fare i fatti, non sono parole, qua fatti. Il paggio di denari costruiamo insieme, con umiltà si pone davanti al saggio dominio, c'è scritto qua, al saggio dominio che tu rappresenti. Quindi abbiamo questo paggio di denari, la voglia di conoscerti, la voglia di aprirsi, la voglia di strutturare. Qual è l'evoluzione di questa relazione? Il Papa. E qua ti ammutolisce, nel senso realizzazione seria di un rapporto, quindi ti puoi fidare. Proprio il Papa è una persona seria, una persona rispettabile, una persona rispettata. L'evoluzione del rapporto è il Papa, cioè concretizzazione di una relazione a lungo termine, dove c'è rispetto, dove c'è stima, dove c'è
la voglia di consolidare il rapporto. Chiarissimo. E adesso vediamo con i miei potenti oracoli lui-lei cosa ti dice questa persona. I miei oracoli li potete trovare sotto all'info box in descrizione. Anche di trasferirsi dove stai tu, muoversi verso, no? C'è molto entusiasmo, molta determinazione, concretezza. Cosa ti dice questa persona? Stasera faccio l'amore con te. Non c'è bisogno che te lo spieghi come si fa. Cioè, che cosa vuol dire questa carta? Ma stasera faccio l'amore con te, supportato da una grande lettura. Che cos'altro? Sei la mia vita. Sei la mia vita. Questo è un passo di Kierkegaard straordinario, perché anche se non è con te ancora questa persona, cioè nei termini che ti ho descritto, ti dice questo. Io vivo con lei il divenire di un amore e io stesso vi assisto quasi invisibile, sebbene visibile le stia vicino. Come una danza a due che è da uno solo ballata, così è la mia relazione con lei. Io sono nella mia invisibilità il suo unico e solo danzatore. Ella si muove come in sogno e crede di essere sola, eppur si muove con un altro, e quell'altro sono io, visibile quando sono presente invisibilmente. E che cos'è questo se non l'alleanza con il tuo amante mistico, sposo celeste o sposa celeste? Ti ho detto che l'imperatrice ha proprio a che fare con la realizzazione di obiettivi, in questo caso amorosi e relazionali, solo perché tu ti dai valore. Dandoti valore è come se tu fossi entrato, molti di voi stanno facendo la pratica dei 21 giorni e si vede, anche chi non la sta facendo, l'unione con quella parte di te che ha la maestria, no? Nella pratica dei 21 giorni, la pratica della sera, dove vi dico di abbracciare il vostro amante mistico, voi state avendo un'unione erotica col vostro amante mistico, che è l'unione spirituale col vostro spirito guida, prima della realizzazione dell'unione con l'amante mistico sulla realtà fenomenica. E quindi vi siete alleate o alleati con l'invisibilità. E questa è la grande prova della manifestazione di questa vostra nuova consapevolezza. Bellissimo. Vediamo un po', mettiamoci delle specifiche, semmai ce ne fosse bisogno, però come ci piace. Andiamo ancora di più a fondo nei pensieri, no? Di questa persona, nell'intenzione rispetto a cosa ha nella testa. Sull'imperatrice. Il diavolo è ossessionato da te. Cioè, ossessionato proprio però con maturità, perché poi c'è il Papa. C'è proprio un'ossessione viscerale qui. Vediamo cosa ti dice col carro. Cioè, quello che ti dice ha fondamento. Ecco, se volevi avevi dei dubbi, non ne avere. Il carro è qualcosa che si costruisce a poco, ma i risultati tangibili esistono, ci sono i denari qua e tanti arcani maggiori, quindi proprio un intervento divino su questa relazione. Cosa ti dice sul carro? La regina di denari è intenzionato a rispettare i tuoi tempi, a vederti come relazione stabile accanto a lui o a lei, insomma.
ti vede come colei che, o colui che sa nutrire, che sa dare, che vuole una relazione stabile per sentirsi in questo momento, cioè appagata, ma tu sei già appagata di tuo o appagato qua, capito? Quindi il carro viene proprio da te, regina di denari, anche se sei uomo, perché ti vede come colei o colui che sa essere madre di se stessa e anche saper nutrire gli altri. E soprattutto la sua determinazione è volta a guadagnare la tua fiducia nella pratica, perché sa che sei una persona che vuole vedere i fatti e i fatti ci sono o ci saranno. Quindi ciò che è veramente disposto a dare con il paggio di denari, il matto, di lanciarsi in questa relazione, di saltare nel vuoto perché non ne può fare a meno. Non ne può fare a meno, rischiare, non ne può fare a meno. Bellissima questa lettura. Sul Papa. L'imperatore. Qua si costruisce serio, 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 serio. Imperatore, imperatrice. Serio, serio, serio. Siete perfettamente allineati. Struttura, fertilità, crescita. Non so cos'altro dire, cioè ha detto tutto. Detto tutto. Vediamo un po', andiamo un po' a fondo questa persona. Chi è questa persona? A questo punto elaboriamo questo, esaminiamo questo. Visto che rispetto alla relazione ci hanno detto tutto. Cioè tutto quello che abbiamo chiesto. Vediamo chi è questa persona. Una persona che sa quello che vuole, Anche tu. Chi è questa persona? Un buon samaritano, samaritana. Perfeziona la tua capacità per aiutare a quello che preferirebbero ignorare. È una persona che si dà anche a livello psicologico, è una persona che si dà anche a coloro che... cioè una persona che aiuta anche chi viene ignorato nella società. C'è una persona che si dà molto, una persona di tutto rispetto, di tutto rispetto. Ancora, chi è questa persona? E ecco perché c'ha l'umiltà di darsi. Una persona che ricorda tutto quello che dice, ricorda quello che fa, è una persona che ha conoscenza, conoscenza, magari può essere una persona che ha studiato determinate cose, una persona di tutto spessore. Può darsi che e scrivano, qua ti scriverà per proporti l'incontro. In questo incontro, in questo che può essere una cena, che può essere un pranzo, che può essere no, c'è molto di più, Va bene, c'è molto di più, cioè è la base per una struttura qui. Ancora, chi è questa persona? È una persona mistica, accipicchia, sa anche, rivela un'unione intima con la divinità. Beh, una persona che si dà, no, anche a delle altre persone che, non, che magari la società mette in un angolo, o comunque si dà a delle persone che possono sembrare improbabili, magari aiuta delle persone che vengono messe ai margini della società, o è una persona che scrive molto, una persona che è in contatto con la sua intuizione. La persona mistica, dice qui, rivela un'unione intima con la divinità, unione intima con la divinità, magari non è un qua che parla, no, di questa sua unione con il divino, o con la sua interiorità, è una persona che se lo tiene dentro e che lo pratica, cioè non è filosofeggiare, è mettere in pratica la propria filosofia di vita, che è seguire l'intuizione, che è foriera dell'unione intima con la divinità. Molto bella questa lettura, molto molto bella.
Vediamo cos'altro mi dicono queste. Cos'altro mi dicono queste? I sogni si realizzano. Abbi fede perché il tuo arcobaleno arriverà sorridendo. I tuoi sogni si realizzano. Può essere una persona anche fuori dalle righe, fuori dagli schemi per come te l'aspetti tu, con il matto qui, una persona che si lancia, una persona che dà valore a ogni gesto, dà valore a ogni attimo e mi dice i sogni si realizzano. E il sogno è un'unione di cui ci si può fidare, di struttura. Cos'altro? Infatti connessione inaspettata, gli opposti si attraggono, te l'ho appena detto, che può essere una persona che è fuori dalle righe per come ti aspetti la persona che deve esserti, che può esserti accanto, una connessione inaspettata. Siete opposti, ma irreversibilmente uniti. Ok. Riaccendere, sta tornando una vecchia fiamma, per alcuni di voi è una persona che conoscete già. E ovviamente ti ho chiesto pensa a una persona, no? Può essere quella persona lì. Perché qua tu sei nel campo energetico dello sviluppo dell'amore di te e quindi anche dell'amore relazionale con l'altro. E nel qual caso c'è una riaccensione di fiamma, questo è qualcosa che dura nel tempo, arriva per restare. Arriva per restare. Molto molto bello. Vediamo come ti vede questa persona. Vediamo un po'. Tu stai riprendendo? Sì. Il confine. Ecate ti vede come colei che è detentrice della magia. Il confine. Infatti salta la linea di confine. Sei il pretesto di un salto evolutivo enorme. Supera tutti i suoi attaccamenti e le sue paure e si lancia nella realizzazione di qualcosa che dura nel tempo. Magari non lo sa nemmeno lui stesso o questa persona stessa. Sei la detentrice della magia. Proprio la venerabile. Eccola. Saggio dominio. Ancora, come ti vede questa persona? Irresistibile. Ti vede come una persona molto ambiziosa e sei irresistibile anche per questo. Perché ti ho detto che quando ti dai valore, l'imperatrice è la realizzazione degli obiettivi, qualunque si siano, in questo caso stiamo parlando di realizzazione relazionale, amorosa, perché tu hai iniziato a dare valore a te, ai tuoi obiettivi lavorativi, ai tuoi obiettivi pratici, ai tuoi obiettivi, alla tua missione, ai tuoi ideali. Cioè, ti vede venerabile. Mettiamone un'altra, venerabile. Vediamo. E la comunione, qua c'è il Papa. Ti vede come un'alleanza sacra qua. Sei un sogno per questa persona, una bomba. E questo succede, Vediamo che consiglio ti posso dare a questo punto. Che consiglio ti posso dare? Stai andando benissimo, che consiglio ti posso dare? Vediamo cosa mi dicono queste carte. Un consiglio per te. Attrazione energetica. Un vero maestro sa che si crea attraverso le proprie azioni. Non esitare quando senti l'energia che ti attira, seguila senza paura e muovi il mondo. Se avevi paura di seguire una certa energia, non averla e seguiti ti dico, perché sei già imperatrice, ripeto anche se sei uomo, tu sai che stai creando le manifestazioni della tua vita attraverso le tue azioni. Le azioni che mi parlano di questa stesa, le azioni che realizzano questa stesa sono l'imperatrice, come ti ho detto e te lo ribadisco, la realizzazione di un'impresa, che sia amorosa, che sia lavorativa, di qualunque obiettivo, sia
con l'imperatrice. Perché? Perché alla base c'è che ti stai dando valore. Quindi quando senti un'attrazione, vai. In questo caso c'è molta attrazione, seguila senza paura, ti dicono. Seguila senza paura, va bene? Ragazze mie, ragazzi, non aggiungo nient'altro, che ti devo dire di più qua? Niente. Passo all'altra variante, se mi segui anche lì, magari hai pensato a un'altra persona per l'altra variante. Io ti abbraccio forte forte, ci vediamo alla prossima e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua. Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi che hanno scelto il fiocchetto fucsia rosa, lo mettiamo qua e andiamo a vedere la verità di questa connessione e relazione. Ti chiedo di pensare alla persona, per favore. Chiedo al mio amante mistico di realizzare questa creazione per te, affinché tu abbia bellezza, visione, consapevolezza e verità. Sabbe satta sukhi hontu. Allora, mettiamo inizialmente 4 carte. La prima carta, la sua intenzione, cioè cosa ha nella testa. La seconda carta, cosa ti dice per tenerti lì o cosa ti dice, insomma. Le sue parole, no? Ciò che è veramente disposto a dare per questa connessione, per te. E poi l'evoluzione finale. Allora, le apriamo tutte inizialmente. Cosa ha nella testa? La sua intenzione. Qua c'è un 3 di spade. Non so se vi state sentendo in questo momento. Cosa ti dice? Ambizione. Cosa è veramente disposto a dare per la connessione? Però c'è un 3 di denari. E l'evoluzione? Cos'è questo? Ah, un re di coppe. Guarda, ascoltami. Qua mi sta parlando di una situazione dove c'è blocco tra di voi, probabilmente, o c'è no contact in questo momento. O comunque c'è stata una discussione, una frattura. C'è stato un litigio tra di voi o una dissonanza di opinioni, una controversia, una contrarietà di opinioni, un voler avere ragione, essere ambiziosi nel voler avere ragione. Però cos'è veramente disposto a dare in questa connessione? La voglia di venirsi incontro con il 3 di denari. Vedi, c'è il perfezionamento, la voglia di venirsi incontro con il 3 di denari, la voglia di cooperare, di collaborare, di creare struttura insieme. E quindi è disposto anche praticamente a riconoscersi come parte di una squadra insieme a te per costruire, per sistemare queste questioni qua che sono accadute. Qual è l'evoluzione di questa connessione? Una persona molto empatica. E il re di coppe qui mi parla di una persona che si presenta a te molto disponibile da un punto di vista empatico, disposto a comprendere, disposto a comprenderti, disposto a comprendere come far funzionare la relazione, ma soprattutto come venirsi incontro, come riconoscersi l'uno con l'altro, cosa si può dare l'uno all'altra, no? Molto empatico, molto o empatica. Generosità, dice, generosità, no? Quindi molto generosa, sì. Quindi qua abbiamo da che possono esserci state delle contrarietà tra di voi, dei litigi, delle discussioni, magari anche riguardante altre persone intorno, o il tuo intorno, o il suo intorno, ma al di là delle contrarietà che hanno determinato una chiusura, una rottura o un'incapacità di intendersi, un blocco, questo 3 di spade, è disposto a ricostruire con, mia nonna direbbe, tutti i sacri crismi, con il re di coppe, sì. Quindi se c'è no contact qua è disposto a questa apertura. Ricordiamo che i denari sono carte più lente ma durano nel tempo. Più lente ma durano nel tempo. Quindi
e lavorare sul rapporto, no? Perfezionare il rapporto, venirsi incontro. Sì, vediamo cosa mi raccontano le specifiche. Ah, quindi nella testa il 3 di spade. È una persona che si sta riassestando a livello emotivo emozionale, con la capacità di governare le proprie emozioni e non farsi travolgere dalle proprie emozioni, ma viverle, no? Il Re di Coppe chi è? Mi parlano di una maturazione che avviene di questa persona rispetto a quello che è accaduto, sta accadendo tra di voi. Quindi non forzate le cose, questa è la maturazione che ne consegue e poi il Re di Coppe si dà, secondo i tempi di maturazione emotiva avvenuta. Vediamo cosa ha nella testa l'intenzione con il 3 di spade. Cos'è questo? Cavaliere di bastoni. È possibile che ci sia stata un colpo che ha fatto dire qualcosa o rompere un equilibrio, un colpo o un'azione frettolosa o un'azione improvvisa che ha portato una chiusura, un litigio, qualcosa si è interrotto all'improvviso. Cosa ha nella testa? La voglia di fare subito pace o di andare incontro a una risoluzione, però c'è il suo tempo di elaborazione qui. Vediamo cosa ti dice qua col 5 di bastoni. Magari ti sta dicendo adesso che è contrario a determinate cose, che avete delle opinioni divergenti, però questo è funzionale affinché ci si conosca meglio, mi dice il 3 di denari. Vediamo il 5 di bastoni cosa ti dice. 4 di bastoni. 4 di bastoni mi parla di un appuntamento, mi parla di incontro, mi parla anche di avere un incontro che può essere funzionale alla celebrazione di qualcosa che si conquista insieme. È possibile che abbiate avuto una discussione durante un incontro, qua mi dicono, ma allo stesso tempo cosa ti dice? Che vuole fare le cose fatte bene, vuole celebrare con te una vittoria, una piccola vittoria, che ha come base una solidità raggiunta, capito? Un venirsi incontro. Vediamo ciò che è veramente disposto a dare col 3 di denari. Allora, il 10 di bastoni mi parla di una persona che nonostante sia stressata è disposta a venire incontro per far funzionare la relazione. Il 10 di bastoni mi parla di una persona stanca, di una persona che ha raggiunto certi limiti anche a livello psicofisico, magari a livello anche non solo amoroso con te, ma anche a livello relazionale, scusami, a livello lavorativo, a livello di responsabilità proprie, si è sobbarcato delle responsabilità che non sono sue. Nonostante la stanchezza, è disposto a questo. Qua c'è il 10 di coppe, magari c'è una famiglia che può pesare o delle aspettative di famiglia che possono pesare, però al tempo stesso c'è questa predisposizione nei confronti della relazione con te. Vediamo l'evoluzione con il Re di coppe. Il diavolo. Allora questa persona sta confrontandosi con le sue paure, resistenze e attaccamenti all'amore vero. Allora questo momento è funzionale affinché questa persona si liberi da questi attaccamenti e da queste paure. Prima di tutto ti dico anche qui che questa persona non solo prova alla fine, non so se alla fine di questo percorso, ma già lo sento adesso questo, prova molto amore per te, di conseguenza, ma non solo amore per te, anche una certa energia magnetica, attrazione erotica con te. Fammi vedere un'altra cosa, voglio vedere 3 carte sull'evoluzione con Re di Coppe, l'evoluzione di questo rapporto.
4 di denari, 5 di spade. Guarda, un po' di pazienza, il paggio di denari. Perché un po' di pazienza? Perché inizialmente questa persona la vedo chiusa in se stessa, inizialmente. Il 5 di spade mi parla di conflitti mentali, egoici, e poi il paggio di denari mi dice che scriverà lui, parlerà lui, questa persona, o lei, insomma, perché avrà raggiunto una certa maturità emotiva di colui che sente ed è pronto a darsi rispetto a delle circostanze che lo hanno tenuto soggiogato, soprattutto per quanto riguarda la sua mente. Il 5 di spade mi parla di conflitti interni, ma anche di situazioni in cui è confusa questa persona inizialmente, quindi sta un po' chiuso, per poi riversarsi col paggio di denari in una comunicazione che ti fa volta alla ehm, condivisione, cioè a cooperare insieme, no? Togliendosi di dosso quei carichi che porta, che sono dovuti soprattutto a questa mancanza di idee chiare al momento, va bene? Non è immediata la cosa, però è risolutiva. Sì, è risolutiva. Due altre qua sotto, sempre l'evoluzione della relazione. Sì, cavaliere di spade, chiarezza di idee e poi carro. Aspettati una comunicazione velocissima dopo questo momento di elaborazione. Cavaliere di spade, non ci sono nuvole, le nuvole si diradano, comunicazione per risolvere, impattante, e il carro mi parla di decisioni che vengono prese in conformità di questa chiarezza raggiunta, che sono la voglia di cooperare, di venirsi incontro, anche di fare pace laddove è necessario per ricostruire, ok? Però non è proprio subito, cioè c'è una situazione di lentezza qui e poi subito c'è una chiarezza di idee e una svolta molto veloce. Cioè sai quando magari passi 10 giorni che stai lì fermo e poi in una frazione di secondo chiami, boom, ecco quella cosa lì vedo qui. Ok, vediamo cosa ti dice questa persona con i miei potenti oracoli lui-lei che potete trovare sotto all'info box in descrizione. Nei tuoi occhi rivedo i miei stessi occhi, nel tuo sguardo il sapore di casa. Si sente a casa con te questa persona, rivede la sua stessa anima e quindi è necessaria una certa elaborazione per prendere coscienza di questo dare di coppe, anche se è una donna, eh? Cos'altro? Il sapore di casa è anche il 4 di bastoni, no? Io ho desiderato fino alla disperazione di poter essere tutto per lei, fino al giorno in cui ho appreso nel dolore che è infinitamente più nobile non essere per lei assolutamente niente. Diciamo che in questo momento di blocco, di contrarietà tra di voi sta vivendo una evoluzione molto forte, dove recupererà se stessa questa persona attraverso un viaggio sotterraneo che sta vivendo. Va bene? Ricontattandoti all'improvviso dopo questa elaborazione. Questo è un contatto che arriva all'improvviso dopo una elaborazione più profonda, però. Cos'altro? Accanto a me c'eri soltanto tu, ricordo solo questo. E questa è una frase di una persona che viene scossa da una rottura o da situazioni difficili che state vivendo in questo momento, che avete potuto vivere o che state vivendo, perché c'è tre di spade qui, da una rottura che magari questa persona stessa ha dato per impulsività, è successo qualcosa, per una discussione, per una lite, no? Alla fine quando si desta da tutta questa elaborazione dice accanto a me c'eri soltanto tu, ricordo solo questo. Cioè è la tua figura, anche se non è presente visibilmente, che lavora dentro di lui o dentro di lei. Se c'erano altre persone coinvolte, tipo famiglia, familiari, amici o altre situazioni, dice accanto a me c'eri soltanto tu, ricordo solo questo. Tant'è che anche col Cavaliere di Spade, il carro, si nota questa affermazione perché è una persona che prende iniziativa autonomamente senza farsi condizionare da nessun tipo di persona o da chiacchiericcio della mente, ok? Ok, vediamo adesso
e mettiamoci queste. Chi è questa persona? Vediamo chi è. Sì, è una persona ladrone. Illumina tuo potenziale di ricchezza para che non te lo puoi más. Allora, è una persona che allora, questa è una persona che ha un excursus emotivo, può averti un po' ingannato all'inizio o preso da un atteggiamento brusco, no? Come se ti avesse rubato qualcosa, il tempo o qualcosa. Questa persona fa un excursus emotivo in questo tempo affinché possa precipitarsi poi per comprendere determinati sbagli, tra virgolette, va bene? Cos'altro? Chi è questa persona? Allora, è una persona che in questo momento non ha stima di se stessa. Ecco perché ti ho detto non forzare niente qua, eh. Questa persona arriva da sola. Ci vuole, non proprio subito, però è necessaria una elaborazione. Sì. A questo punto io voglio vedere un consiglio per te, con queste. Qual è il consiglio per te? Asso di denari. Allora, l'asso di denari come consiglio per te, dedicati a ciò che è solido nella tua vita in questo momento. L'asso di denari mi parla di soddisfazione terra, no? Come consiglio per te. Nel frattempo, dedicati a ciò che è fruttifero nella tua vita, a ciò che è concreto nella tua vita, alle opportunità concrete e reali nella tua vita. Non stare lì appeso, cioè dedicati a questo. Affinché tu possa portare generosità e prosperità alla tua vita e questo rimanda all'esterno una relazione appagante anche determinate situazioni più sane, va bene? Sia con questa persona o a prescindere, quindi dedicati a ciò che è concreto nella tua vita. Ci saranno delle opportunità che arrivano in concreto, dedicati a quello. Mi dice, dedicati a quello. Non aspettare, no, dedicati a quello. Perché qua stiamo vedendo, no, la verità di questa relazione. Ok, il consiglio per te, asso i denari, dedicati alle cose pratiche della tua vita che ti daranno delle soddisfazioni importanti per sentire dentro il tuo valore. Perché anche questa persona che aveva poca autostima, ma a specchio con te significa che è necessario che tu porti valore al tuo essere, capito? Fammi vedere con gli Osho Zen. Il matto. Sì, gravame. Abbondanza. Allora, questa persona supererà un momento di peso sulle spalle e la carta abbondanza mi parla della realizzazione di quello che ti ho detto, però non attendere questa persona in sé, dedicati a ciò che è fruttifero nella tua vita. Va bene? Questa persona supera la cosa, inizialmente è ostacolata dal darsi a questa opportunità per varie vicissitudini, pesi, responsabilità, eccetera. Però la carta dell'abbondanza mi parla di una persona che riacquista il proprio potere personale, la stima di se stessa e nel frattempo tu ti devi dedicare a ciò che è pratico. Vediamo un po', fammi mettere alcune specifiche su questa. Sull'asso di denari, consiglio per te. 8 di coppe, allora allontanati emotivamente in questo momento, dedicandoti a ciò, anche se magari può essere un po' faticoso, eccetera, vai verso ciò che a livello concreto nella tua vita reale ti dà prosperità. Può essere un hobby, può essere il lavoro, può essere, vai in questo modo qui. La persona rientra, riarriva, però non mi stanno parlando di 2 di coppe, eccetera, arriverà come un chiarimento volto a
volto a venirsi incontro, volto a creare una struttura, magari fate un progetto insieme, non parliamo solo di situazione amorosa, però quale cosa ti dicono a te? Dedicati a ciò che ti dà struttura. 8 di coppe, allontanamento emotivo, dedicandoti a ciò che ti dà struttura. Dove va l'8 di coppe? Alla regina di bastoni, riprenditi il tuo potere. Regina di bastoni, sai di essere bellissima, magnetica o magnetico, vai verso questo, perché questa relazione ti sta insegnando a recuperare il potere personale. Al di là dell'esito, che ti ho detto che rientra questa persona con la volontà di cooperare, però ciò che è importante per te è quello che questa relazione ti sta insegnando a recuperare il potere personale, abbandonando un vecchio modo di amare, quindi che può avvenire tramite un allontanamento emotivo da questa persona, perché questa relazione ti sta portando abbondanza nella vita grazie all'adempimento spirituale raggiunto. Va bene? Al di là della relazione in sé, perché noi vediamo sia il piano del pettegolezzo sacro sia il piano spirituale, proprio per non lasciare nulla di incompleto, no? Vediamo un po' con queste. Alcuni di voi sono andate verso una nuova opportunità, magari volevano sapere solo rispetto a questa persona che cosa ti ha detto, se ti ha detto la verità, le cose stanno così come ti ho detto, va bene? Ok. Supporto amichevole, fate, guide spirituali e amici danno aiuto. È possibile che stiano aiutando questa persona degli amici o anche lo spirito guida, ma anche a te ti stanno dicendo delle persone amiche determinate cose. Va bene, che poi un po' il succo è quello di cui ti ho parlato. Libertà, spazio sano e spazio per respirare. È importante, questa relazione ti sta dando l'opportunità di definire, di prendere le misure in una relazione. È necessario uno spazio sano, dello spazio per respirare, cioè si può stare insieme, ma al tempo stesso è necessario degli spazi individuali per essere liberi nella propria creatività, nelle proprie cose, no? E l'interezza che io dono all'altro, non il bisogno dell'altro, mi dono all'altro per piacere, non per paura o per bisogno. Quindi stanno rimarcando che questa relazione ti serve affinché tu possa prendere potere in te stessa o in te stesso, dandoti il giusto valore, prendendo le misure da relazioni magari troppo ossessive o inappaganti, andando incontro a nuove opportunità che genereranno prosperità nella tua vita, anche a livello economico, anche a livello relazionale. Ora, rispetto a questa persona mi hanno detto che rientra con dei chiarimenti in modo autonomo, per creare struttura, per proporre qualcosa secondo me di pratico, può essere anche a livello lavorativo, sì. Però il nodo qua non è due cuori una capanna, vissero felici e contenti. Qua il senso di questa lettura è il recupero del potere personale, una relazione che ti porta a recuperare potere personale, senza la quale relazione non sarebbe stato possibile accedervi con la regina di bastoni, che è quella che è magnetica, ha il potere, ha il controllo, no? Ok, vediamo adesso con questo cosa ci dicono le carte della Dea. Ci sono dei segreti che ti verranno rivelati qua, che bene o male è quello che ti ho detto. La devozione, la trasformazione. Mi stanno parlando anche di questa persona che sta trattenendo dei segreti che possono essere relativi alla famiglia o delle responsabilità lavorative o di costruzione che ha. Questa persona ha della devozione nei tuoi confronti, della devozione anche se magari non è stata palesata. La trasformazione mi parla di una trasformazione che avviene per te all'interno di questo rapporto. La trasformazione è qua sotto la liberazione, o ti liberi di un vecchio modo di amare, una vecchia identità che avevi nelle relazioni, o ti liberi dall'attaccamento a questa relazione, spazio sano, spazio libero, per andare incontro a una nuova opportunità. Siccome siamo a migliaia, mi parla di una relazione dove magari ci poteva essere della dipendenza, da cui tu ne esci libera dalla dipendenza, al di là poi se scegli questa persona oppure no. Esci libera dalla dipendenza andando incontro a un nuovo modo di amare, con la consapevolezza di sapere quanto vali e chi sei, e andando incontro a delle opportunità che ti portano prosperità nella vita, in tutti gli ambiti. Ok? Wow, ok, quindi ragazze mie e ragazzi, detto questo io concludo qua, ti faccio un grandissimo in bocca al lupo, noi ci vediamo alla prossima e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua.